Stop allevamento, rivelazione shock, a vita fatica di più, e verso 132 miliardi. Buongiorno, buongiorno a tutti i chiedori nostri. Oh, in dalla cassonetta, noi ci vediamo la bottiglia va accanto. Stanno qui che la bottiglia, poi stanno la macella che menano l'ossa, perché la vita pigliata la cassonetta. Poi a macenneno, a macetta la munnezza, e a macchia la mosca, la zanzara, la co, mi raccomando. Fate la raccolta differenziata, anzi non facete niente che è meglio. Beh, passiamo alla prima notizia, va. Oh, stop all'allevamento per fare la pelliccia, l'ha detto Silvio. Ma Silvio si è messo proprio qua, beh. Io conoscevo uno che teneva un allevamento di cingillà. Le cingillà sono chi danno per le piccine, che per fare una pelliccia ne accedere 2 o 3 mila. E capì? Comunque qua, scusa, Silvio si è messo qua a brambilla e ha detto stop alle pellicce. E ora diciamo tutto qua, scegliamo queste pellicce. Una volta si usavano le pellicce, si metteva la pelliccia e uno s'attiggiava, faceva uccidere, ci avevamo qua la pelliccia da meno nell'uovo, le pomodoro da meno a tutti i chiudi. Capì? L'unica cosa buona che ha detto Silvio, stop all'allevamento di pellicce e stop alle cingillà. Fai un tema su quello che non hai mai detto. Mo' non è successo a noi. Una maestra, una mazzata di coltello. Oh, c'è che succede? Niente da me, aiutami per interrogare a noi, cosa. Questa guardata ha solo coltello a sera la mano che si è portata da casa. La cristiana non si capisce, soltanto spregio che state a fare. L'hanno messa oltre 39 punti. Ma c'è veramente, stai scherzando. Uno va a scuola per fare lezione, ad alla schiera, specialmente nel napoletano. Da quando fanno comorre su burro, tutte quelle cose a dire, ha diventato più pericolosa l'aria. Vabbè, l'aria si è fatta pesante. Giustamente ha detto la sola la maestra, ha detto, vabbè, ha detto, i genitori, l'educazione, queste cose qua. Ma c'è ha caricato tutto ciò a fare. Una vera che ti interroga e tu gli sai molle. O quando c'è mascolo, tu dici sempre, quando c'è mascolo, no. Ah, basta che dice ma vicino al professore. O se quando ammazzate che avevamo a casa. Non si prenomina. Accusa alla professore, a vita fatica di più. Non solo la professore, gli avevano ammazzata, poi si mette in mezzo il governo. Sì, a fedele, faceva già detto a fedele. Alla professore devono lavorare di più di quello che hanno fatto. Come? Stanno in prima linea le cristiane, ma c'è monacchiano. Devono lavorare di più, dice che in Italia la professore non sa fare passare
manca per l'attaccare e fanno buoi. Arrivato a sto punto, ci facevo il professore, ci me ne fotteva a me, ci me ne fotteva. Non solo che facevo il professore, poi anche aveva ammazzato pure, e anche si detto che la professore fa di poco. E le soldi, non ci sono poche. Ah, ministro fedele, senza che non si manca laureato e parla pure. T'hanno fatto ministro, t'hanno fatto. Ma come si fa? Stanno chiedendo che hanno di 5 lauree e non ci possono fare manco le spazzine. I furbetti del fisco, non da nessuno, i furbetti del cartellino, ma sono i furbetti del fisco. Se dice che hanno stato i versi di notte, e versi 132 miliardi, ma chi li ha visti mai? Chi li ha visti mai? 132 miliardi di evasione. E i furbetti delle banche non ce la vanno a vedere, vedono solo evasione fiscale, o poveretto, o quelli che non gassano niente, che spendono vive e 132 miliardi. E la banca che fanno all'anga, vanno, picchiano soldi e fanno la battuta a mandone. Io da poco di cibo fate della banca, all'anga. Dice che come si chiama Gentilone, per salvare la banca, 14 miliardi di euro, l'ha fatta a sera, la mattina. E capì, quando si tratta di salvare la banca, da sera alla mattina, qui l'ha fatta a seguire la cifra. E per l'autista hanno sequestrato la casa a una cristiana. Come la fissazione è più brutta della malattia. Berlusconi ha detto che le 5 Stelle non sono un movimento politico, sono una setta. O se c'è la setta. La setta sono quelle gruppi che sette sataniche, sette tutte quelle cose, ma c'è stendi, come che sono un movimento politico? No, non sono un movimento politico, sono a sette satani, c'è la sera di me, di Battista, di Francia, capo tutto il si riuniscono, che fanno? Accidono la capra e fanno un motore, o fanno un rito da sciacqua la tunga. Che fa? Ah, sette fa. Ma come la vedono? Quello è un gruppo elettorale, non è una sette. A sette è passando come parole. Sono le sette satane, che l'abbiamo detto, sono le sette da P2 e tutte quelle che hanno stato imbeccate al ponte di Londra. O Rausea, quando sono brutte le Rausea. Cos'è ci sono le Rausea? Le Rausea sono brutte, tirchie, fanno la cosa sconnuta e sono pure un famone. Ma no, a così precipitate sono. Allora c'è Rausea, sei proprio un guaiato. Dite da me, è brutto. E tirchi, fece la cosa sconnuta e è pure un famoso. Ah, che brutta cosa quando uno è bocca aperta, quando uno parla e dice bla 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 bla, via per un guaio a nodere, come a quella all'isola dei famosi, a Engel, a asciugare che l'hanno mandato fuori, e ha detto che Francesco, che sta passato voi quello Francesco, si è fatta lo spanid, si è fatto. Quella è una bocca aperta, vabbè, lo spanid. Dice che ha portato sull'isola, ha portato la cannabis. Ma com'è?
e perso delle volte. State scitto, non fai una useia. A Merkel, quella ne mancava, con Trump non si può digerire. Così picchiano una Schweppes, così bella frizzante e si può vedere. Ma chi è che può digerire a Trump? Ma chi è che può digerire a Merkel? E poi mica se ne sposare. Non si può vedere proprio. Quando c'è stato il G7 in Sicilia, proprio non da poco Trump si manava nel senso che stuppiava, oppure quello, proprio non si calcolavano proprio. Non ci sono da mano, non ci si volevano fare la fotografia insieme, poi non ti dico e non ti conto. Quando la Merkel ha asciugato la Casa Bianca, manca in due corridoi l'hanno fatto da sì. Trump è uno che, non so, so chi del tipo cucia, che ti aspetta la varca. Ma ricordate quando costava la sotto la festa di Natale? A 5 euro al chilo. O se quando stai nella caixa, modo ci metterebbe, o mercato generale, a dove capire pantaloni, o se quando sei una cassa di latte da 30 kg, o se quando la paina, €1,50, 30 kg, €1,50. Perciò ci accattato la cittadella e vedete €1, €2. Di avascia lo prezzo, che avete la caixa di 30 kg a €1,50 alla cassa, e capito? Una cassa di latte €1,50. Poi vedo do fruttivendolo e poi un chilo €1,50. Aprite le orecchie quando facete la spesa, tutte così va che dici, tutte cose, ma quando ti chiede che viene nasce. Quanto è bella l'amicizia, quanto è bella l'amicizia, è una poesia, quanto è bella l'amicizia. C'è stato un abbraccio a tre. Che è un abbraccio a tre? Tre cristiani che si abbracciano tutti e tre insieme. Da solo uno bacia a uno, poi bacia a nota. No, abbiamo abbracciato tutti e tre. Abbiamo espresso il bene che ci vogliamo. Dopo che abbiamo abbracciato, abbiamo aiutato a mangiare. La faccia diceva che ne vuole male. Abbiamo aiutato la mano, bella la pazzella, a garbata, a brozza, alla spina. Micidiale. Quando uno si vuole bene, e mangia, abbiamo fatto un selfie pure noi, fa che si mette sconosciuti sulla fotografia. Comunque tutti quelli che hanno commentato la fotografia hanno detto siete vecchi. Come siete vecchi? C'è studio qui. Ha messo vecchi ma buoni. E qui la risposta, con le rughe. Allora chiamano proprio ospedale, cioè nel senso che se qua provocano, non possono vedere le cristiane felici. Io quella sera ero felice e abbiamo abbracciato in tre. E con una bella guagnetta, bella fatta. Poi la sera mi sono appiccato la mano, un caffè, a garbata, abbiamo passato una bella serata. Un abbraccio in tre, perciò quando va a chiedermi la strada, baciatevi a tre, va? No, non c'è che avuto, ancora non c'è che avuto, fra poco. Susa l'isola dei famose, sapete, no? L'isola dei... Sono cominciano a mazzescere, la concorrente. Ha già perso 10 kg, ha già perso 15 kg. La maggior parte, ci si fece la protesi
per passare la pagnottetta, ci si fece la protesi alla glute, ci si fece tutto. Stanno ammazzando, mo. Allora la protesi, se ne stanno a buona per conto loro. Chi ti impitta stanno a buona alla spalla come la cammella. Notre ha detto che ha perso il sedere. Insomma, più ammazzano e più le protesi si perdono. Vabbè, fra poco andranno a fare una canotta, vanno tutti a galla, mi zammano. Comunque se stanno a cominciare a tagliare, se stanno a scannare, è arrivato il caffè, buongiorno. Se stanno a scannare, se stanno a fare, stanno pieni di protesi, pieni. L'isola è famosa, l'isola della fatta. Oh pallone! Voi sapete che il pallone domenica classe la polpetta per sciocca. E allora la lascia, e do stomaco la lascia. Oh, abbiamo fatto la figura dei pezzenti in Italia. O calciomercato non hanno speso manca una lira, niente. Sulla Serie B hanno fatto qualche movimento. A Serie A niente, non hanno speso niente, non hanno accattato niente. Anzi, si hanno venduto pure a qualche uno. E mentre all'estero, in Inghilterra, le giocatori 120 milioni, 140 milioni, Coutinho 160 milioni, 85 milioni qui. E l'internazionale non gli va buono accattare un giocatore per 8 milioni di euro. C'è figura brutta, abbiamo fatto la figura della paziente, abbiamo fatto. Noi che è la capitale del pallone, non c'è mai più in Svezia. In Svezia mi sciuga ma avuto mazzato. Siamo stati eliminati dalla mondiale. Non facciamo più una campagna acquisto decente. L'unica che non stende soddisfazione è o tarda nostra. O tarda nostra che non ferma nessuno più. E ce l'ha da fermare. Deve andare una corazzata. Da quando eravate giovane, non mi sa ridere. Ha detto, giovane, non ci credevo. Invece giovane ha portato la squadra ad alti vertici e soprattutto ha portato la Cristiano Ocampo. E noi abbiamo detto, forza tarda e ci scatta poi. A una volta, bene, calma, ci sono autografi per tutti e selfie per tutti, non siete spingenti. Oh, allora devo parlare un po' con i telespettatori. Vi aspettiamo a Studios, via Magna Grecia 83, Studios, via Magna Grecia 83. Calma, che stai spingendo, a questa folla, vi aspettiamo pure a voi, mi raccomando, vi aspettiamo in via Magna Grecia 83, a Studios, venite, ne facciamo un bel selfie, vi faccio un bel autografo, mi raccomando, non ve ne siete scordando, Studios, via Magna Grecia 83, ancora ci sa seggi ste navi. Eppure sto dicendo questa spicciata, bella, fresca, allegra, di venerdì, a come ne piace a noi, a come vi piace a voi. Oggi, chiangaredda e scema da rapa, diaframma all'osto, vi piace un diaframma, una utata, una gelata, scetta mangia, con l'ugola, poi patate con carne a pizzaiola, una bella dieta di parmigiano, una frittata piena di mozzarella, una pizza di patate, una bottiglia di vino, poi un po' di frutta, bianculo, uva e melone. E poi
e poi, quanto è poca storia, stamattina è poco, vuoi qualche po', e poi una tazza di caffè e poi o portafoglio, in ritardo la veloce. Beh, passiamo alla salute, va. Un saluto a tutti i telespettatori di Teleonda e all'editore Luciano Sebasti e a tutti i collaboratori. Poi un saluto a Pina, a Tina Fruttivendita, a Mira e a Salvatore, a Angelina che sta a Roma, a Guidonia, a Rosa, a Giussi, Daniela, con marito e figli, al caro amico d'Archiara, al signora Duci Giovanni con la sua consorte, alla famiglia Alessia, alla famiglia Carriera e la sorella d'Andrea, a Michelone, alla famiglia Cifarella, Castea Bonifacio, Albano Angelo con la madre Carolina, Umberto con la madre, a Ciccio Cavallo, a Panucci e Mattia Ercole, poi alla famiglia Cacciatore, alla nipotina Giorgia, che è una poetessa, questa, e a Valentina, sempre lei, la Valentina, Budicino Macesta Valentina. Valentina e Valentina. Beh, la notizia ve la chiedete, la salute ve la che fatta, ne vediamo.